Proceda con le buonasera non traviastili in disa bientôt. Buonasera a tutti. Ah, chi stasera Maiuga, eh? Stasera muda un parà. Ma soprattutto c'è muda campa. Ci va passare una bella stonda, vi daremo tra due belle squadre che noi accogliamo stasera, la squadra di I Rossi, in cui Jérémy, Henri e Jérémy, per la squadra Chrono, buonasera. Buonasera. Quand a giocato contro i turchini stasera, sono contenta. Dirige Alain, Marlène e Christiane. Je t'aime, je de monde. Non so mica quale voti litigare, ma quelli che non teniamo gara a guida, quelli che sta sempre a radio, Mariangela Geronimi. Buonasera a tutti. Non manquez di dangugare, ma allora un po' di manco sapere. E come Luigi a uno, se tu mi dai gara e io di dangudreno. Allora, un sempre a reggio e quando non mica a reggio, non ho manco d'orto. È detta. Allora, la squadra Chrono, qual è che ci presenta questa squadra? Un po' souvent. Allora, il y a Jérémy, qui è uno di quelli che hanno fatto Chrono con me. C'è Jérémy, che è l'ingegnere di un'intrapresa. Di un'intrapresa che fa la cronometria di tutti gli avvenimenti sportivi in Corsica, ma di noi in Sardegna, in Italia, appena in Francia di noi. Donc, pour ce que tu metti Chrono au buzzer, pour les rete in furia. Questa sappiamo fare. Che ci andà 100 km all'ora qui in Vunzo. Dipende a voi, avete la squadra Je t'aime. Bon, ce n'è due. Sono mica, le muditi a visto una volta, no? No. Conosciamo, erano nella squadra di Germini. Ben, giusto appunto, ne potremo più. Là, di un ricordo tremendo. Dunque, salutiamo a tutti, a tutte. Et stavolta, je t'aime. Et c'est pour que tu me le dises. Qual è la più forte? Allora, bidangugari, ma oggi giochiamo, no? Ma in questa squadra qui avete un cantatore, mi si pare. Il a fatto due Voschi dell'anno passato. No, all'anno due Peretti. De Peretti. Allora là, Simone, faccio dei jeux de mots là. Allora, forse che ci metti due parole, non a voi? Abbiamo sortito un single che si chiama Brison Open. Voilà. D'accord. Ah, alors nous les briserons. Hein, mais c'est de ne pas trop les briser aux gens. Par contre, je vous demande, c'est dopo, prima, dopo, ci canterete un pezzo di canzone. Ma per ora giochiamo, mi dica di giocare. E va a giocare subito a raffica. A raffica e a prova di rapidità, Picciola risponde il più presto possibile a 6 domande. Allora, principiamo. Prima di essere presidente dell'esecutivo, chi era il mestiere di Gilles Simeoni? Avvocato. Ça nous ride, ça nous risponde bene, ça ne sa serie. Ils sont vraiment extraordinaires, ces cervelli. Risposta buona, Avvocato, diventa avvocato in un 1994, di stato avvocato in un processo di Colonna, ora diremo che è l'avvocato di Corsica. Che bachelier avete se vous avete un bachelier S? Scientifique. Oh, Chrono qui, oh, va in furia, oh. E lì risposta buona di sicuro. Allora, è scientifico, Dunque, S, matematica, scienze, fisica, chimia, ciò che corrisponde Nimo Dampi era UZ e UD, ecco. Sotto che nome è più conosciuto Nicu Maraninchi? Teatro Mascone. Voilà, Teatro Mascone. Oh, on l'arrête de là, mais va in furia, E lì risposta buona. Nicu. Teatro Mascone, ma ricordo specialmente di una serata in Calvi, era la prima volta che lo presentava allo spettacolo Caffè di Salute, e c'era sto sketch, io ne rido sempre, Tante Jeanne d'Orléans, che è magnifico. Donc tutti i sketch di Nicu ci hanno fatto ridere. Nicu, ti salutiamo, ti aspettiamo quando tu vuoi. Di sicuro, per passarci una bella stonda.
Chi bevanda tipica dell'Inghilterra ha una varietà chiamata Earl Grey. Tè. Le thé. Vi ha già messo Vunzu? Mi Non aspettavo che a voi, risposta buona. Allora, Ude è un ambiente ghinese, che ci viene dunque di Ghina, 61, portata in Europa dai portoghesi a di genovesi secolo sono gli inglesi che portano questa pianta in India per coltivarla. It's tea time. Oh dear, a cup of tea. Fate un piccolo tè, eh? Ma non mi faccio. Non vi scomoderemo mica. Continuiamo. Aspettate. Non aspetto mica io. salute. Ah, salute. Ancudi. Delicious. Buoni, delicious. Da molta gente. Ancora l'accento è emerso, ma chi usa vero? Continuiamo. In che quartiere d'Ajaccio si trova a centrale termica per l'elettricità? Vazio. So è che faccio un rallio. Oh, vado in furia. Ma piace proprio bene, eh? Qui, Vazio. Ehi, risposta buona di sicuro. Questo due d'ore che si riconoscono, I due Garmini, davanti di Waccio. Ultima domanda di Saraffica. Qual è il creatore di Les Jolies Colonies de Vacances o le Zizi? Pierre Perret. On te connaît, c'est son époque. Je connais les zizi, moi. Risposta buona, yeah. Le dire le Moncal, grand cou, le gros touffu, le petit joufflu, le grand ridé, le Montpellier, tout, je vous dirai tout sur le zizi. Des zizi, y'en a. E dopo Saraffica, Moi Rossi, 20 punti, principiamo piano, e sto in testi con 100 punti, Durchini. E ma continua giocando subito a varia via. A varia via, veramente, una domanda e 3 risposte possibili. Caso mai non siete mica sicuri, qui vi potete sempre aiutare. Avete la possibilità di chiamare un joker no pubblico. Principiamo in cui Rossi. Chi è a particolarità di Bernard Leandri mentre la prima guerra mondiale? Allora, ha combattuto con l'Alemagna. Allora è stato isolato o più decorato. È morto un'ora innanzi all'armistizio. Comment Bernard Léandre s'est-il illustré lors de la Première Guerre mondiale? Il a combattu avec l'Allemagne. Il a été le soldat le plus décoré où il est mort à 1 heure de l'armistice. La troisième. Se vous siete mica sicuri, c'è sempre un joker. Domandate per un joker, se voi siete sicuri. Non vi forziamo mica noi, On le garde. Ah. Adert. E no, non era mica qui. Era la seconda. È stato il soldato più decorato. Allora, Bernard Leandri è nato in 1868 in Panta di Gazinca. Parte per la guerra a quasi 50 anni. È cognomato Trompe la Mort perché è stato preso in tanti assalti che l'hanno pensato morto parecchie volte. È stato ferito 21 volte e decorato 33 volte. Dopo la fine della guerra diventa ahogato in Parigi. In che opera si presenta o Herzog Couvrez ce sein que je ne saurais voir? Allora, l'opera Tartuffe di Molière, o Le Barbier de Séville di Beaumarchais, o allora Roméo et Juliette di Shakespeare. De quelle œuvre entend-on Couvrez ce sein que je ne saurais voir, hein? Donc Tartuffe, Le Barbier de Séville ou Roméo et Juliette? Tartuffe. Voilà, c'est mon minute de conscience. Tartuffe, hein. Se non siete mica sicuri, piate un joker, non piate mica risichi. De toute façon, ouais. Un joker. E mi da pigliare un joker, Allora, c'è qualche sia un pubblico che ha sa. Je crois que c'est que... C'è un monsieur qua là, Paolo Antonio. Faites-moi un peu di piazza, par piacere, mesdames. Hop là, juste qui. Monsieur, comment tu metti? Gérard. C'était amici Guneda, no? No. No. Vabbè, tanto On n'a meglio. pas d'amis. Non avevamo mica amiche. noi. Tanto meglio. Poi che mi dite? Tartuffe. Allora, sia su tête, la risposta sia o... E l'ascoltiamo. L'ascoltiamo. Tartuffe.
E diretti Muspino, che va di fatto, Marlene? Oh, ça va, hein? Allez, beau gosse, Tartuffe. Eh, belle blonde. C'est la bonne réponse. Di ringrazio, Di regola dici, mais je suis pas blonde, tu es pas belle non plus. Di regola dici a così. Una replica di Tartuffe che si sente in una pezza di stesso nome di Molière, di una replica che è diventata famosa. Ma oggi a fare così non se ne sente più, tutto il mondo se ne va, spettoricciato e non di genunda. Tocca a noi, i rossi. Qual è sa di sti tre armi un facci mica barta di l'armi preferite di James Bond? O Sig Sauer, o Walter PPK o RTA 418. Est-ce que tu tires? Laquelle de ces armes n'est pas la préférée de James Bond 007? Le Sig Sauer, le Walter PPK ou le Beretta 418? Beretta. Beretta. Che sono siete mica sicuro? Per sempre aiutare? Fais-moi così. Beretta. Bon, Beretta. c'est sûr. Poi dobbiamo Beretta. giocare, On prend le joker. Come l'avez pas? On vuole di mica. Non. Oh! Bigunfort da vostra opinione, da vostra visu di que, Allez, o demandez, allora, allora, allez. come volete, e ho Demandez, bigunsiglio di bien gioché. Un'emica Buona risposta. Qual è che ha allora nel pubblico? Che elle m'a domandé. Fatemi appena di piazza, per piacere, scusate. Allora, Come ti chiami? Jérémy, Alors, tu qui ci dici? La première, la seconde ou la troisième? la première. La première. Bon. Certi ulti. a volte i giochi bisogna ascoltarli, dico quelli. La Maseguida. Ah, l'età suita, qui sono decisi. E a risposta buona, bravo! Non, mais où la Rioudi a sappivo che Marianne je savais qu'elle avait les yeux revolver, ma che non t'aveva una tarcana di pistoli. No, aspetta. Non fa mica così, perché dare una idrecchi. Allora, License to Kill 007 vuole dire che James Bond adopera in generale uso Walter PPK o uso RTA 418. Perché? Perché so più facile a pietà sotto lo smoking. O Sig Sauer invece di un 9 mm parabellum, piuttosto vato per i bulizziri in civile. Ecco. Tocca a noi, ultima domanda di Savaria via. In che paesi è stato eletto Ugo su Petru Gioacchini? Allora, è stato eletto l'Italia di Mussolini, o il Marocco di Hassan II, o gli Stati Uniti di Kennedy. Solini. Che non c'è più giocare, J'aurais dit Kennedy après. C'est toi Kennedy. Après, je sais pas. Il est mort. Non, moi je dis l'autre. De quel C'est pays Maroc, le hein. corps Allez. su Petru Non, Gioacchini? non, non, ben non. Allez, qu'est-ce que tu veux? Non, mais dis. Allora, Biramato è Kennedy. Drapuguste. L'Italia di Mussolini, il Marocco di Hassan II o gli Stati Uniti di Kennedy. Kennedy. Bah, Kennedy. Kennedy. Zagouille. Kennedy. Ah, quand il n'y a pas le joker, on fait moins les malins. Ah, oui, mi conosco Capizzone. Ah. Ah, capito, Merci. non c'è- Moi j'aurais dit le Maroc, hein. Merci, Merci, hein. Et puis, poi vivi lei, on n'a pas notre capizzone, le monde. Allora, E non era mica questa, no? Ah. Era l'Italia di Mussolini. Ah, bah tu vois, on Ça aurait fait pas rien. allora, Pedro Giovacchini nasce in Canale Verde in una famiglia irredentista. Face i suoi studi in Italia, combatte per l'armata italiana in Etiopia e in Spagna durante la guerra. È stato eletto nell'assemblea fascista come rappresentante dell'isola, in cui se non c'è manco venuto una volta. Ma enfin, bon, il suo scopo era di far accettare alla popolazione corsa l'idea di l'unificazione con l'Italia. E dopo Savaria via, i rossetti, 40 punti, ma sono intesi con 120 punti, Turchini. E ma continua a giocare perché ma gioca a sfida.
A sfida veramente, e un screno di verità che ha da decidere di nostra prova, e secondo sa prova sapremo che fa. Allora mettiamo a una capitana o un capitano coraggioso per venire qui. Sois un homme, sois, va. Alain, Jérémy, incoraggiateli, allez. Fate, montre che c'è nos oreilles, là, e... Chiudete la vacanze. Biladetta Baulanton die un screno che c'ha da a brussima brua. Noi non sappiamo un'onda, Dunque, su screno già la aiutato, già la dali a forza o l'adio, di giocare con noi. Dunque, fate tutti come me, ma raccomando, per ti mudando. Tutti insieme. Oh, screno. Lo screno va scelto immagini associate. Allora, immagini associate, vi spiego. Ci saranno 3 immagini che stanno da fissa. E qui c'è la 3 che personaggio, un mistero, si piatta da rete a queste 3 immagini. Quando voi ti trovi punto comune, domandate, lo scontro di picciare tu vunzo. E ti capito? Allora, screno poi non pa. Allora, qui abbiamo Henri Poincaré, qu'on est mica Cicéron, Cicéron c'est Poincaré. Henri Poincaré. Qui abbiamo una specie di gravata che si chiama a Lavalière, E qui l'Assemblea nazionale. Dunque, chi personaggio si può pietà dare da Poincaré, una Lavalière e l'Assemblea nazionale, c'è un personaggio che adunisce queste 3 caratteristiche. Poincaré era un scientifico assai importante. Cravatte così, e ci starebbe. C'est pas le fou qui a les cheveux longs. Non, pardon. Magari, au pire, on est là. Comment ça s'appelle? Jacqueline Gouraud. 15 secondi, 15 a secondi. momentissima fine. J'ai pas le nom. J'ai vu titiver. Je me reviens pas, non, je me reviens pas. C'est une Non, je peux poser. de chez nous qui a été à l'Assemblée. Allora, le chrono. No? Non ferma più tempo qui, piccato. Dunque, voi che mi ha domandato, lo screno qual era? A risposta? Non era mica facile, quantunque. Cédric Villani. Eh ben, c'est lui, je disais. Lui. Cédric Villani, un deputato francese d'origine corsa, conosciuto per essere un tercano in un mondo di matematiche, Poincaré, e che diredi all'Istituto Henri Poincaré, anche lo scientifico, al principio di 20 secolo, non vi dico mica perché alla Lavalière, perché a Quanta gravata. Ecco. Poi ti prego, scrivete i candidati, per passare sfida alla fare una cambiata, i rosti, ti sempre 40 punti e 7 intesi con 120 punti d'Urchini. E va continuare giocando subito a Uscia Pagappo. Uscia Pagappo veramente, 4 indizi, al primo indizio potete vincere 60 punti. Si sa mai. Ma qui, a ogni indizio nuovo, cacciamo 10 punti. Principiamo con il primo indizio per 60 punti. Con me, non si mancava un'informazione. In 50 anni di carriera, sono sempre stato in dove si passava qualcosa in Corsica. Avec moi, vous n'avez jamais manqué une information. En 50 ans de carrière, j'ai toujours été là où ça chauffait en Corse. Jean-Marc Lecce. Perché Jean-Marc Lecce seria Pour per l'informazione. Ouais, ma va tutti i giornalisti ouais. di Via Stella. E poi 50 anni è più giovane che qui, È vero. 50 anni di carriera. carriera. Non era mica Jean-Marc Lecce, no. Allora, figlia dei screni, io principiato con Troubadour e anche appena viasco a Uaco. Sono stato un professore italiano e poi ho giocato una rivista e poi una di queste radio come chiama periferiche. J'ai commencé ma carrière avec Troubadour et failli rater mon bac. Ensuite, j'ai été prof d'italien et plus tard, j'ai créé un magazine et une radio périphérique. Dirà l'Ebigaghi e Radio Libera, non erano anche autorizzate. Petromar. Allora, Petromar chi Per è? la radio, per... No? Ma non è Michaelo, no.
Allora, ascoltati bene, pa 40 punti su terzo indizio. Prima la lezione di Mitterrand, ha creato Radio Corsa Internazionale a Nantes all'isola d'Elba. E mettiamo in Corsica, ma sono venuti i barbus a plasticare i nostri medori. Avant l'arrivée de Mitterrand, j'ai créé Radio Corse Internationale sur l'île d'Elbe. Nous émettions vers la Corse, mais des barbouzes sont venus plastiquer nos émetteurs. Je suis Pompidou. Celui-là, on l'a trouvé. Hein. Elle me trouvera. Che un rapport. Perché Pompidou? E per cosa è tonto? Ma lui è mica Pompidou. Alors, d'une manière évidente. Eh oui, c'était évident. C'était l'évidence évidente. No, di Micaelo. Indizio 4 per 30 punti. Ha lavorato in quasi tutte le media corse e tanti giornali francesi. Di normale, sono sempre stato amato. Qui s'est fait charber. J'ai travaillé pour presque tous les médias corses et les journaux français. Normal. J'ai toujours été aimé. Oui. J'ai toujours été Aimé. aimé. Aman. Amadou. Mamadou, hein, Mamadou Faye. Hein. Aman. Amadou. Quoi les? Mamadou Pompidou. Hein, Allora, verifichiamo. Elle m'a demandé a Austrano Gualera. Era Aimé Pietri. Pietri. Allora, un nome più amato. Pietri, so Aimé Pietri, principia da studiante gu un giornale Troubadour con dell'Ubassao a Usoaku. Si lancia dopo in avventura di rivista Girn, e poi in radio RCI prima l'elezione di Mitterrand. All'idea di mettere i suoi medori all'isola d'Elba perché i corsi a Bossinusante. Dopo la liberazione di Londra dell'81 che permette la creazione di Radio Libere, continuò a uso lavoro di giornalista in Corsica, anche per giornali francesi o rete come l'AFP, e qui abbiamo tutta la collezione di Girn, dunque quelli qui. Oui, un tesoro, Ah oui. Un tesoro d'archivio, davvero. Ma credi che dovessi avere affari con un mica valore, Kirn. Eccolo qui, o Girn. Oh. Oh. Simeone. Simeone. Ouais, c'est dommage. Dunque, dopo una vetro su Sciapagapo, la farone è cambiata. 40 punti per i rossi, siete sempre in testa con 120 punti. E ma passa all'ultima prova qui, perché mi tira un velo di melodia. Un velo di melodia, veramente, E mi ascolta un po' di ritari di canzoni. E quando voi ti trovo un nome dell'artista e un nome della canzone, mi ci due, 10 punti. Ma se è falsa o incompleta, regalati i punti all'altra squadra. E ti capito? Yeah. Allora ascoltati bene, riflettiti bene. On n'appuie pas pour rien. Voilà, exactement. Non, je casse la main, je casse. Ascoltati il primo ridaglio. Canta un peu plus courte. Et alors? Il titolo. J'en appuie pas pour rien. Ah, moi je connais. Libertà, no? No. Libertà per Non è mica libertà di canto un corso, no, Sì. risposta valsa. L'oro i nostri mesi. Qual era? L'oro i nostri mesi. Perché mi dici picchiato? Perché ha picchiato Nantes? Bon, Non da più furia. Vanno regalati 10 punti. Oui. Bon, ascoltati questa qui. Si. Non, je sais pas. Je connais, conosco, ma... Diamante. Cantata da? Comment ça s'appelle déjà Allora lo ci dai vita sempre. Rihanna. Rihanna. Ieri Rihanna Diamond, si risposta buona. Laviati, piccietti. C'è mica la paura. Bon, allez, ascoltati questa qui.
studente. Martin Solveig, hello. Dunque mi dite? Martin Solveig, hello. Ieri responsabile di sicuro. Ascoltiamola questa qui. Je crois que je ne t'aime plus. Elle m'a dit ça hier. Ça pétait dans l'air. Elle raconte mon gauche. C'est excellent. C'est À côté des miens, je ne t'en veux pas. Je ne t'en veux plus. Je n'ai juste plus dans son lit. Une négresse faire. Elle m'a dit, Kali. Quoi, allez. Kali, elle m'a dit. Elle vous a dit la bonne réponse, oui. Che è un regalo. Qui ce la trova a Seria. Ascoltati sul Timuridaglio. au Carmen, cos'è? La série. Non, je ne la regarde pas. Jackie et Michel. Non. Attends. Non, pas encore. Tu devais mettre le t-shirt. Je l'ai sur le bout de la langue. Mais je pense On nous a aidés. Mafiosa, Abilete. Elle vous a encore dit. A risposta buona ieri. Bon, dopo aver tirato su velo di melodia, i rossi 80 punti, ma i sapientoni di stasera sono i turchini con 120 punti. Ma un venivete che non ha perso stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogaz a cui creazione provumata di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Ah, due magnifiche squadre e un bello pubblico di noi che noi ringraziamo. Un pubblico magnifico, dunque se volete Ioanne a giocare a essere un pubblico di facile. Sapientoni.tv. A me, mi tocca ringraziare a Mariangela qui tutti i giorni, elle nous dit toujours les choses qu'il faut quand il faut. Ecco. E io volevo sapere se, posto che noi abbiamo un cantatore, abbiamo tempo di cantare 2 secondi qualcosa o mica? Ma 2 secondi, eh? 2 secondi. Allora, cantaci una delle tue canzoni, Brisons nos peines. Eccola qua. In furia, vieni qui. Allez, Vite, in furia. in furia. Vite, vite. Subito. Mon dernier single, qui est sorti en novembre, Brisons nos peines. Allez, canta, lo abbiamo tantissimo. Ton premier rire, je l'entends encore, mais ce silence nous laisse pour mort. Peut-on vivre seulement de souvenirs et ne plus croire en l'avenir? Juste un regard et les yeux tournés vers ce qui reste du passé. Donne-moi un signe, juste un espoir, non, qui n'est pas trop tard, n'est pas trop tard. Brisons nos peines, restons ensemble, oubliez la haine, plus rien ne tremble. Brisons nos peines, partons ensemble, rejouons la scène comme bon nous semble. Et tu brises pas que les rêves, hein. Allez, restez ensemble avec Marie-Ange. No, dietro bello. Peccato che non abbiamo mica la musica, dunque, se rivenerete con la musica e così vi sentiremo anche come lo giuro. Ok. Allora, bon, stasera abbiamo assai giocato, eh? Stasera abbiamo poco imparato. Ma soprattutto ci siamo! A ringraziarvi a presto. Ai vitami!